La giornata di oggi nasce da un desiderio di Marco. Marco ci ha lasciato il 2 marzo di quest'anno, ci ha lasciato veramente soli, praticamente ci manca tantissimo. Il suo desiderio era questo, riempire lo stadio Martelli, un sogno che aveva perché nel 2016, quando c'è stata la SLA partita, aveva diluviato. E oggi ci stiamo cuocendo, però siamo carichi e praticamente questa SLA partita, chiamiamola quadrangolare, è tutta per lui. Ci sono 4 squadre che si stanno sfidando e ci sono le All Star, dove ci sono tante autorità, tra cui il sindaco e tanti personaggi famosi, che c'è anche dentro Paolo Mengoli, il cantante, c'è Fio Zanotti, che è il direttore d'orchestra di Sanremo, c'è Paolo Vallesi, non so se lui canta e basta, però insomma c'è anche lui. Poi ci sono gli amici di Marco, ci sono gli Ultras della Curva Te, che Marco era particolarmente legato, e gli AS Mantova, le vecchie glorie AS Mantova, dove ci sono, insomma, sono squadre miste, non sono proprio calciatori come, insomma, però sono qua tutti con il cuore, con lo stesso obiettivo di rendere questa giornata speciale in memoria di Marco, per ringraziarlo per tutto quello che lui ci ha trasmesso in questi anni. Abbiamo fatto una gara in questo evento qua, che sarebbe praticamente chi si espone con lo striscione, quello più bello, con una dedica per Marco, vince un soggiorno a Gardaland. E infatti ci sono già alcuni che sono arrivati con lo striscione e abbiamo una mascotte d'onore che è Prezzemolo. Non so poverino come farà, perché il suo corpo è di peluche, però sarà qua con noi, e abbiamo anche i dirigenti di Gardaland in campo. Perché l'hai fatto? Credevo che tu fossi felice, che i tuoi pensieri fossero i miei, e invece no. Ce la fate farla, dai. Perché hai voluto farmi del male, per forza adesso devo accettare la verità, la verità. E andiamo avanti così. Come si sta là sopra? Si sta bene? Doveva essere una partita con 4 squadre di amici, così una cosetta così, e in realtà veramente si è assolutamente trasformata in un evento vero e proprio, e loro sono stati bravissimi, si sono proprio dati da fare in una maniera incredibile, sono riusciti a ottenere anche dei risultati importanti nell'organizzazione. Marco Esseno alla SLA, l'associazione di Marco sicuramente continua la sua opera, anzi è un'eredità importante, è un'eredità che noi assolutamente abbiamo preso con tutta la forza e con tutto l'entusiasmo che Marco aveva messo nel creare l'associazione. Abbiamo dei progetti importanti, è partito in questi mesi un progetto che si chiama Mi prendo cura di te, che è un progetto destinato alle famiglie dei malati di SLA. Praticamente regaliamo delle ore di libertà ai malati di SLA, perché offriamo alle famiglie un'assistenza specializzata, e questo ci sembra importante ed è sempre nell'ottica, era un progetto nato per volontà di Marco, sempre nell'ottica della nostra associazione, che si occupa dei problemi concreti di chi appunto vive questa malattia devastante.